Oggi parliamo di investimenti. In questi giorni mi è capitato di vedere un sacco di consigli e approfondimenti su quali azioni è meglio comprare in un momento di crisi. E continuamente in un periodo del genere veniamo stimolati da una moltitudine di possibilità di investimento e la paura di perdere queste opportunità, di non salire nella barca, si sta sempre di più alzando. E questo ci fa aumentare la tentazione di buttarci e salire nelle montagne russe, cosa sbagliatissima. Però c'è da dire che quando la volatilità aumenta nei mercati, aumentano anche le opportunità per le persone che investono. Ma cosa ce ne facciamo di tutta questa nozione e come possiamo scegliere la migliore strategia per investire? In questo video voglio fare alcune riflessioni su come investire in un mercato così volatile. Cercherò innanzitutto di spiegarvi quali tendenze stiamo vedendo sui mercati e quali sono le strategie che stanno diventando sempre più popolari. E a chi avrà la pazienza di seguirmi fino alla fine offrirò anche alcuni spunti basati su esempi concreti che può capire anche un bambino. Poi capirete perché anche un bambino. Prima di iniziare però voglio chiarire che io non sono un consulente finanziario, sono semplicemente un ragazzo di 22 anni che sta condividendo la sua esperienza e quando i mercati sono così turbolenti, sì, ci sono grandissime opportunità, ma bisogna stare anche molto più attenti perché i rischi aumentano notevolmente. Con questo video voglio darvi semplicemente un punto di vista per fare in modo che voi riusciate anche a tirare fuori qualche spunto utile, magari per qualche vostro investimento, però fate le vostre opportune considerazioni. Allora, molto spesso si sente dire che durante una crisi bisogna investire perché le azioni sono a sconto. Questo è vero, ma prendere atto di queste informazioni ci dà pochi suggerimenti su quale strategia è meglio scegliere per cogliere le opportunità che ci sono. Mentre un'altra metrica fondamentale di cui si parla molto poco è la divergenza. La divergenza è la dispersione delle performance nei mercati azionari. Il concetto ovviamente sembra complesso detto così, ma in realtà è molto semplice. Immaginiamo di poter disporre tutti i risultati di tutti i titoli da sinistra a destra, dal peggiore al migliore. Se andassimo a misurare le performance di questi titoli, essi avrebbero la forma a distribuzione a campana, o come viene chiamata in statistica una distribuzione normale, con poche aziende che hanno performato malissimo e poche aziende che hanno performato ottimamente. Mentre qui al centro avremo tutte le aziende che hanno performato normalmente, chi un po' peggio, chi un po' meglio. Quando la divergenza sul mercato aumenta, quello che succede è che questa campana viene schiacciata e si espande e aumenta notevolmente ai lati. Questo in parole povere vuol dire che la differenza tra le aziende che hanno performato molto male rispetto a che le aziende che hanno performato molto bene aumenta notevolmente. E secondo un report di Morgan Stanley la divergenza nel 2020 è tornata a crescere significativamente dopo essere rimasta ferma più o meno per 10 anni. E le ragioni sono piuttosto intuitive. Purtroppo in un momento di crisi ci sono vinti e vincitori e ciò si esprime nelle performance azionarie. Ma tutto questo cosa vuol dire per noi investitori medi? Quando la divergenza aumenta, un investitore particolarmente bravo riesce a fare grandi profitti selezionando le aziende migliori. Questo poi in realtà è vero sempre, ma qui dobbiamo ricordarci che il profitto è un concetto relativo. Se decido di espormi in un titolo, non ho l'obiettivo di essere in positivo e basta. Certo, essere in positivo è già una cosa buona, ma il mio obiettivo dovrebbe essere fare meglio dell'andamento generale del mercato. Se compro un'azione che cresce dell'8% in un mercato che cresce mediamente del 10%, non ho fatto un affarone. Avrei potuto comprare un indice che replica l'andamento del mercato e mi sarei evitato tanta ricerca e tanto rischio. In ogni investimento che facciamo dobbiamo tenere conto anche del rapporto costo-opportunità, potenziale rendimento e anche potenziale rischio. Quando la divergenza aumenta, il premio che ho se seleziono un'azienda vincente cresce. Questo perché la media del mercato è data da numeri molto polarizzati, uno molto positivo e uno molto negativo, perché la divergenza è molto alta e la campana è molto schiacciata. Mentre con una divergenza bassa la campana non è così schiacciata, ma invece è molto più verticale e i numeri che fanno la media del mercato sono molto più vicini. Ed è in un mercato così polarizzato che si vede la reale bravura degli stock picker, perché ci sono molte più possibilità di battere il mercato, ma allo stesso tempo se si sbaglia la selezione ci sono altrettanto ottime possibilità di fare molto peggio del mercato, quindi bisogna stare attentissimi. Ma quindi quali criteri si possono utilizzare per selezionare le aziende in un periodo del genere? Una prima risposta per provare a prendere una posizione più speculativa e a breve termine potrebbe essere quella di puntare nei settori che stanno vincendo in questo momento, settori che possiamo
possiamo facilmente individuare grazie alla nostra esperienza personale. Tutte le aziende che operano online, la grande distribuzione di alimenti e beni di prima necessità, l'intrattenimento da casa, i prodotti per la casa e per la cura della persona e le aziende farmaceutiche. La maggior parte delle aziende che operano in questi settori dovrebbero riuscire a mantenere le loro vendite stabili nonostante la situazione attuale, in un'economia attuale quasi congelata. Questo non vuol dire necessariamente che in questi settori si possono fare grandi affari. Se ogni persona, usando un po' di buonsenso, riesce a capire che questi settori sono stati avvantaggiati, state sicuri che lo hanno capito anche gli investitori professionisti, che hanno ovviamente risorse, velocità di azione e possibilità che non sono minimamente accessibili a noi investitori medi. E per questo il vantaggio competitivo delle aziende che operano nei settori che ho citato precedentemente potrebbe essere già espresso nel prezzo che vediamo attualmente. E chi cercasse di cavalcare questi trend potrebbe trovarsi ampiamente in ritardo. Con questo però non voglio dire che ci siano ancora possibilità in questi settori. Quindi se vi state ponendo la domanda quali sono i business che stanno avendo successo in questa fase, probabilmente siete in ritardo e questa è la domanda sbagliata. Una domanda invece che potreste porvi è: quali business riusciranno a mantenere profitti extra e buoni risultati nel futuro? In fondo è tutta questione di sostenibilità dei risultati. Quali saranno i vincitori e gli sconfitti di questa situazione nel medio e lungo termine? In altre parole, come cambierà il modo di vivere delle persone e il comportamento dei consumatori e delle aziende? Verranno semplicemente velocizzati i cambiamenti in atto? Tornerà tutto come prima o prenderemo un'altra direzione inedita? Per darvi meglio l'idea, voglio farvi un esempio. Non so quanti di voi hanno sentito parlare del nuovo film per bambini rilasciato dalla Universal, Trolls 2 World Tour. Credo che in pochi ne abbiano sentito parlare e probabilmente nessuno lo ha visto. Si tratta del secondo capitolo di un normalissimo film animato. Nonostante tutta questa normalità, questo film potrebbe cambiare l'intera industria dell'entertainment. Come sappiamo, i cinema sono chiusi, ma l'Universal, nonostante questo, ha deciso di non rimandare la data di pubblicazione di questo film. Quello che ha fatto, al posto di distribuirlo e lanciarlo al cinema, lo ha distribuito su alcune piattaforme di streaming online. Per affittare il film su queste piattaforme è necessario pagare $20 per avere il film per 48 ore, una cifra paragonabile al prezzo del biglietto al cinema di un bambino accompagnato dal genitore, ma sicuramente un prezzo per nulla basso se si considera il costo di alcuni altri servizi di streaming come per esempio Netflix. Ecco, a quanto pare Trolls 2 ha incassato in una settimana più di quanto avesse incassato in tutta la vita il suo predecessore. Trolls 1 probabilmente si chiamerà, non ne ho idea. E ora potrete dire, cosa c'è di strano? Ci sono milioni di bambini a casa e genitori che sono pronti a spendere tranquillamente $20 per tenere i propri bambini impegnati per un paio d'ore. Ma se ci fermiamo a pensare, notiamo che Universal non ha semplicemente aumentato le vendite del film, ma riesce ad incassare gran parte di questa somma senza doverla dividere con distributori o sale cinematografiche. E in questo modo, oltre ad aver aumentato le vendite e il fatturato generale di questo film, è riuscita anche ad aumentare gli utili e i margini che ha questo film. Ed è presumibile pensare che l'anteprima dei nuovi film o il lancio dei nuovi film si inizia a fare sempre di più su questi servizi di streaming. E questo potrebbe diventare il punto di non ritorno per un'intera industria con un giro d'affari di molti miliardi di dollari. Con il giro d'affari della distribuzione tradizionale e delle sale che viene assorbito dalle case di produzione e da queste piattaforme. Qui per sopravvivere questa industria dovrà assolutamente rinnovarsi ed io non sono un esperto, però penso che dovranno puntare sempre di più sull'esperienza dell'andare al cinema. Ora forse la gente smetterà di aumentare la spesa in alimenti, perché non è che tutto d'improvviso abbiamo bisogno di mangiare molto di più, ma magari l'Universal continuerà a distribuire le proprie release direttamente online e questo potrebbe creare un trend in grado di muovere il valore delle aziende che lavorano in questo mercato nel medio e lungo termine. O forse, pensandoci meglio, le persone continueranno a spendere di più in beni alimentari, perché durante la quarantena le persone hanno affinato le proprie date ai fornelli e hanno capito che non hanno bisogno di andare così spesso fuori al ristorante. Insomma, avete capito che fare previsioni è molto complicato e questi erano semplicemente esempi e non vi sto suggerendo di comprare questa o quell'azione. Ma se state pensando ad investire, vi consiglio di non limitarvi ai trend del momento, ma di assumere e fare considerazioni molto più lungimiranti. E sì, questo richiede
richiede molto studio e molta applicazione, ma in questo momento questi possono essere ripagati. Ripeto, è vero che quando la divergenza nei mercati aumenta si aprono tantissime opportunità, ma è anche vero che ogni opportunità equivale a un rischio e in questo momento si può avere tantissimo successo, ma ci si può fare anche molto male. Ora spero che da tutte le considerazioni che ho fatto siate riusciti ad ottenere qualcosa di utile. Se così fosse, lasciate un mi piace, iscrivetevi al canale se non volete perdervi tutti i prossimi video, ditemi cosa ne pensate di tutti i contenuti che stiamo facendo e cosa vorreste vedere in futuro. Detto questo, io vi auguro una buona serata, una buona giornata e noi ci vediamo alla prossima avventura. Ciao a tutti ragazzi!